Ora all'autunno guasta il verde ai colli, o miei dolci animali. Ancora udremo, prima di notte, l'ultimo lamento degli uccelli, il richiamo della grigia pianura che va incontro a quel rumore alto di mare e l'odore di legno alla pioggia, l'odore delle tane, com'è vivo qui fra le case, fra gli uomini, o miei dolci animali. Questo volto che gira gli occhi lenti, questa mano che segna il cielo dove romba un tuono, sono vostri, o miei lupi, miei volpi bruciate dal sangue. Ogni mano, ogni volto sono vostri. Tu mi dici che tutto è stato vano, la vita, i giorni corrosi da un'acqua assidua, mentre sale dai giardini un canto di fanciulli. Ora lontani, dunque, da noi, ma cedono nell'aria come ombre appena. Questa la tua voce, ma forse io so che tutto non è stato.